giorgia dell'elmo lampada di sale sembra una scogliera sul mare una montagna di sale simile ad un volcano sembra il fuoco dell'ultima notte insieme un fuoco caldo luminoso bruciante è il matrimonio del cielo con il sole al tramonto quando la luce si fa più fioca e arancione e l'anima fa pace con la mente questa luce che ora mi avvolge mi ricorda un cuore palpitante d'amore e di passione poesia tratta dalla raccolta orizzonti e altri scenari aletti editore